Iscriviti al canale per non perderti altre notizie sul mondo del gossip. Negli anni 60, Romina Power ottenne un contratto discografico con la ARC e fece il suo debutto con il singolo, Quando gli angeli cambiano le piume, in stile beat. Successivamente, passò alla Amy Parlone. Nel 1969, vinse il Festival Bar nella sezione Disco Verde con la celebre canzone, Acqua di Mare, scritta da Albano, in cui anche lei cantò. Sul lato B si trovava, Messaggio, una ballata folk. Nello stesso anno, pubblicò il suo primo album intitolato, 12 canzoni e una poesia. Dopo il matrimonio con Albano, partecipò ad un disco estivo nel 1970 con Armonia, raggiungendo il sesto posto nella finale con la stessa canzone. Recentemente, Romina ha festeggiato la laurea di sua figlia Christel Carrisi in letteratura all'Università di Harvard. Christel è apparsa su Instagram con il tocco e la toga per la cerimonia di proclamazione. Romina ha condiviso la gioia sui social media. Commentando, Bravissima Christel, laurea con lode. La figlia ha scritto, I sogni diventano realtà. Parlando di sua sorella scomparsa, Ilenia, Romina Junior, ha detto che è stato un macigno nel cuore, e hanno scoperto nuovi dettagli attraverso delle lettere. Christel Carrisi ha detto che stanno cercando di gestire il trauma e che parlare di Ilenia fa onore al suo ricordo.